La pecorella nel suo prato ha lasciato il suo manto macolato Se ne va e il greggio non sa più dov'è Esce fuori il lupo nero e la pecorella fa Beee! Beee! Bebe bebe ecco la mucca Guarda la cosa combi come fa la mucca? E la pecorella fa Come fa la pecorella? Come fa la pecorella? Come fa la pecorella? Ero! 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 Ero!